Yuan Yuan, vedi? Quanto sarà felice la mamma quando vedrà il portapace che le abbiamo fatto? È così bello. Papà ha detto che dobbiamo fare una sorpresa alla mamma. La mamma sarà sicuramente felicissima. Quindi i bambini vogliono ancora bene a me. Tuan Tuan, come puoi picchiare la mamma? Che fai qui? Papà non ti aveva detto di stare buona a casa? Questo portapace è per la mamma Cheng Xing. Cosa facciamo se lo rompi con le tue mani? Non c'è da stupirsi che papà non ti porti mai fuori. Sei incapace. Combini solo guai. Cheng Xing. Mamma. Yuchen, hai già fatto in modo che i bambini chiamino mamma Cheng Xing? Ma cosa sto sperando? Ancora? Che ci fai qui? Il nostro piccolo tempio non può accogliere una divinità grande come te. Mamma, è mezzo anno che non vedo i bambini. Come madre naturale dei bambini, non ho forse il diritto di venire a vederli? Tu ti azzardi anche a chiamarti così? Se non fosse stato per i tuoi trucchetti? Ti hanno cacciato Cheng Xing. Mio figlio sarebbe già con Cheng Xing. Questa casa non ti vuole, vattene. Anche se non mi vuole. Voglio sentirlo da lui, dai Yuchuan in persona. Tu osi alzare la voce con me? Yuchuan, torna presto. Shen Shuyu è di nuovo qui a casa. A darmi fastidio. Che vita amara. Come ho fatto a trovare una nuora del genere? Shen Shuyu, smettila di fare la principessina e torna a Pechino. Se fai stare male mia madre, non sarò gentile con te. La nuora che voglio è Xiao Xing. Devo usare una medicina forte. Per far perdere le speranze a Shen Shuyu. Ti ricordi quando hai partorito 6 anni fa? Cosa vuoi dire? Quando hai avuto un parto difficile e un cesareo d'urgenza. Yuchuan. Era all'estero con Xiao Xing per il suo compleanno. Emergenza, il bambino è bloccato, serve un cesareo. Ma il bambino nascerà in 5 minuti, l'anestesia. Non fai in tempo. Dottore, la prego, salvi il mio bambino. Il cesareo d'urgenza richiede il consenso dei familiari, altrimenti se succede qualcosa, non possiamo assumerci la responsabilità. Hai contattato i familiari? No, 6 chiamate senza risposta. 2 messaggi. Niente risposta. Shen Shuyu. Yuchuan non si cura affatto se vivi o muori. Se ancora non ti arrendi, aspetta nella stanza. Sei tornato. La cena è pronta. Mamma Cheng Xing, questo è un ciondolo della pace, che io e Yuan Yuan abbiamo fatto per te. Davvero? Grazie. Sul ciondolo c'era una placchetta della fortuna, ma la mamma l'ha rotta. Che seccatura! Non dire così, la mamma si rattristerebbe. Ma è vero, la mamma brontola sempre. Questo no, quello no. Non come mamma Cheng Xing. Se mamma Cheng Xing fosse la mia mamma, sarebbe bellissimo. Questi sono 10 milioni, i miei risparmi. Di una vita, per avviare la tua attività. Dovrebbero bastare. Anche se papà adesso ti guarda dall'alto in basso. Io sarò sempre al tuo fianco. Più avanti, quando contatterò quegli zii e vecchi amici, ti aprirò le strade, quando sarai in cima. Nessuno oserà più disprezzarti. Tutti dicono che Yuchuan è un genio nato, un predestinato. In soli 7 anni è diventato la nuova stella del Circolo Dorato. Sposarlo è la fortuna di 8 vite. Zio Chen, sono Shuyu, io. Shuyu, sei ancora giovane. Per la collaborazione, fai venire tuo padre. Ma nessuno sa che per la sua attività ho umiliato la mia dignità usando i contatti di mio padre. Ho chiesto a tutti, ma sono stato rifiutato. Zio Lin, sono Shuyu. Va bene, va bene. Dopotutto è la figlia del presidente Shen. Se succedesse davvero qualcosa, non sarebbe bello. Visto che ci conosciamo, ti affido il progetto. Shen Shuyu, tu sei l'unica erede del gruppo Shen. Vale davvero la pena sforzarsi così? Per un uomo?
Vai via. E nessuno sa che ero pazza di lui, che ho nascosto il mio nome e la mia identità, esaurito ogni contatto per preparargli io stessa una strada verso il cielo. Assaggio il tuo. Speriamo sia buono. Shen Shuyu non se n'è andata? Le ho detto di andarsene, ma non vuole. Mamma, perché non me l'hai detto prima? Yuchuan, allora quando avevo l'ipoglicemia, volevo un sorso del tuo latte, ma tu mi hai trovato sporca. E ora fai bere il tuo caffè a un'altra donna. Yuchuan, mi hai già rifiutato. Perché mi cerchi adesso? Shen Shuyu, non avevi detto che volevi corteggiarmi? Allora paga le cure di mia madre. E ti sposerò. All'inizio sapevo che ti piaceva Cheng Xing. Mi ero già arreso, ma sei stata tu a cercarmi. Perché adesso provi risentimento verso di me? Yuchuan. Ho messo da parte i pennelli, nascosto le mie capacità. Mi sono messa ai fornelli per te. Ho mantenuto con cura questo matrimonio. Ma tu hai fatto sì che mio figlio chiamasse mamma un'altra. È davvero ridicolo. Yuchuan. Mettiamo fine a tutto qui. Shuyu, buon anniversario. Anche se allora papà si oppose a te e Yuchuan insieme. Ti ho fatto lasciare la famiglia Shen, ma erano solo parole dette con rabbia. Dopo tutti questi anni, papà si è pentito. Spero che tu possa tornare, venire a trovare papà. Papà, mi dispiace. Se ora voglio divorziare, mi sosterrai? Brava bambina. Qualsiasi decisione tu prenda, papà ti sosterrà. L'erede della famiglia Shen. Sarai sempre tu. Apri la porta. Oggi è il compleanno di Tuan Tuan e Yuan Yuan. Perché piangi? Mia madre è stata un po' brusca, ma non puoi essere un po' più comprensiva. Ha lavorato duramente per preparare tutto questo cibo. Vieni subito a mangiare. Oggi sono venuto a trovarti per farti firmare alcuni documenti. Mamma è così complicata. Non potrebbe papà accompagnarci? Dopo cena? Tranquillo, presto non vi darò più fastidio. Mi fa male il cuore. Dopo tutti questi anni, usi ancora la stessa tattica. Puoi smetterla di fingere? Yuchuan, senti cosa dice? È così che parla di me, sorella Shuyu. Puoi smetterla di litigare con la zia? L'hai fatta ammalare di rabbia. Mamma, qui non sei benvenuta. Vattene subito. Mamma, ti accompagno in ospedale. Se fosse stato prima, avrei pianto supplicandoti di non andartene. Ma ora non lo farò più. Mai più. Tuan Tuan, Yuan Yuan. Vorreste vivere con la mamma? È colpa tua. Hai fatto ammalare la nonna. Non ti vogliamo qui. Non vogliamo vivere con te. Papà ti ha detto di andartene perché insisti a restare? Papà ha promesso di portare me e mio fratello alla mostra della mamma Cheng Xing oggi. Mamma, non verrai anche tu, vero? Non volete che la mamma venga con voi? A cosa servi? Sai solo lavare e cucinare. Cos'altro sai fare? Capisci qualcosa di arte? Se vieni ci farai solo vergognare a me e a mia sorella. Esatto. La mamma Cheng Xing è piena di talento. È una famosa pittrice laureata all'Accademia d'Arte all'estero. Ci spiegherà anche le opere. La nonna dice che sei una cattiva madre irresponsabile. Io? Irresponsabile? Yuchuan, guarda. Shen Shuyu, sei una madre, non potresti mettere i tuoi figli al primo posto? Il bambino piange, non lo senti? Puzzi di vernice. Non hai paura di soffocare il bambino? Va bene, d'ora in poi. Non dipingerò più. Mia madre ha portato il bambino a vivere a Aikeng per aiutarti, per alleggerirti la pressione, fino a quando puoi continuare con questa follia. Ma ho fatto tanta fatica a portare il bambino fino a 3 anni. Ormai possono andare a scuola. Basta. È mia madre. Pensi che mi farebbe del male?
Per Yuchuan e il bambino ho rinunciato alla mia passione più grande, la pittura, anche se vivevamo separati. Non li ho mai trascurati. Chi poteva immaginare che il bambino che ho portato in grembo per 9 mesi e accudito con amore, alla fine sarebbe diventato un pugnalata per me? Non ci vengo. Buon divertimento. Finalmente la mamma non ci darà più fastidio. D'ora in poi non vi disturberò più. Signora, vuole trasferire le sue quote? Ma questo richiede il consenso del signore. Il direttore gli ha già firmato. Vedi, ho ottenuto il progetto. Non ti ho detto di mantenere le distanze. In azienda, stai cercando di prenderti il merito. Vuoi che tutti in azienda sappiano che è tutto merito tuo. Della grande signorina Shen. Non è così. Da oggi. Sei solo un azionista dell'azienda. Non oltrepassare i limiti. Capi. Posso andare? Signora, vuole davvero trasferire tutte le sue quote al direttore I? In tutti questi anni, i contatti dell'azienda li ha gestiti lei. E i progetti li ha ottenuti lei. Senza di lei, cosa ne sarà dell'azienda? Il vostro direttore è giovane e capace. Non sarà peggio di me. All'inizio, per inseguire Yuchuan, l'ho fatto dividere le quote con me. Ma ora non voglio nemmeno più Yuchuan. Cosa me ne faccio delle quote aziendali? Forse dovremmo chiedere al direttore I? Dopotutto, in questi anni, l'azienda è stata sostenuta dalla signora. Se la signora se ne va così, cosa ne sarà dell'azienda? Lascia perdere, il direttore I ha già firmato. Devono aver già discusso. Zhu, cosa stai facendo? Mi dai fastidio. In tutti questi anni, Yuchuan non mi ha mai chiamato. Di sua iniziativa. Forse ha visto l'accordo di divorzio? Fratello Yuchuan, mi fa tanto male la schiena. Ti prego, lascia perdere. Bene, ancora una volta. Yuchuan, sei davvero generoso. Anche una cosa del genere ti inviti a guardare con me. Per fortuna me ne sono fatta una ragione da tempo. In tutti questi anni, Yuchun non mi ha mai amata. Tutto questo non è stato altro che autoinganno da parte mia. Papà, Shuyu, zio G. Ha organizzato una mostra di pittura nella capitale e mi ha chiesto di invitarti ad andarci. Non è che ti piace tanto disegnare? Vai a darci un'occhiata. va bene. Yuchuan, sono stanca. Non hai detto che quello che sa Shuyu lo devi sapere anche tu? Puoi insegnarmi a mano? Me? Cheng Xing, io mi sono già sposato. Non possiamo più essere così sfrontati come quando eravamo piccoli. A mia moglie non piacerà. È tardi, devo tornare a casa. Dammi il telefono.
Non importa, Shen Shuyu ha già sentito tutto. Io gli farò questa conversazione che lascia aperta l'immaginazione. Di sicuro le spezzerà il cuore e si rassegnerà definitivamente. Signora, domani sera il signore porterà il giovane signore e la signorina a casa. Ho sentito che vuole far trasferire i ragazzi nella capitale. Anche la vecchia signora tornerà. Vuole che prepariamo gli ingredienti in anticipo per cucinare per loro? A cena. Oggi ho cucinato. Ancora queste cose? Sono stufo di mangiarle. Papà, voglio mangiare fuori. Anche io, papà. Andiamo. Per far sì che i due bambini e Yuchuan abbiano un'alimentazione equilibrata, ho preso apposta l'abilitazione da nutrizionista. All'inizio ai due bambini piaceva molto. Fino a quando Yuchuan ha rimandato loro a vivere ad Aiking. Da lì tutto è cambiato. Non c'è bisogno. Allora bisogna preparare gli ingredienti per dopodomani mattina. Questa vecchia signora è proprio insistente. Vuole che cucini tu per forza. Va bene, me ne vado. Cosa succede adesso? Yuchuan, io con tutto il mio sudore sono venuta qua per aiutarti con i bambini. Tua nuora non mi dà nemmeno da mangiare. E mi fa anche le cattive occhiate. Torno ad Aiking. Non è vero. La tata ha cucinato, ma la mamma non vuole mangiare. Io non so cucinare. Non sai cucinare? Non puoi imparare? Che moglie non sa cucinare? Sei solo tu che fai storie. Mamma vuole che cucini tu. Fallo per lei. Puoi smetterla di infastidirmi con queste sciocchezze? Non serve. D'ora in poi non preparare più nulla. Passato. Mi sono imprigionata nell'ossessione per Yuquan, lavorando senza lamentarmi, perdendo me stessa. Da oggi non sarò più la signora Yi. Voglio tornare ad essere la vera Shen Shuyu. Zia, sbrigati. Ok, Sì, zia, se aspettiamo, la mamma ci costringerà di nuovo a mangiare la sua colazione. la signora lo fa per il vostro bene. La colazione che prepara è così nutriente. Io non voglio mangiarla. Voglio hamburger e patatine. Sì, mamma di Cheng Xing. Non ci costringerebbe a mangiare verdure e carne come la mamma. Ci porterebbe a mangiare patatine e bubble tea. In passato, ogni volta che Shen Shuyu era presente, lei adorava preparare la colazione. Oggi, perché non si sente nulla? Dov'è la signora? Non l'ho vista stamattina quando mi sono alzato. Forse è tornata a Pechino? Impossibile, era qui ieri sera. Dopo aver fatto tanta strada per venire a Aiking, come potrebbe andarsene? Sicuramente è arrabbiata con papà e vuole che lui vada a consolarla. Guarda che moglie ti sei trovato. Non cucina, non si occupa dei bambini. Secondo me, divorziatene al più presto. Papà, andiamo. Oggi ho appuntamento con la mamma di Cheng Xing per vedere la mostra di Chang Feng. Adoro i quadri di Chang Feng. Signore, non mi dia della ficcanaso, ma la signora è venuta apposta per vedere lei e i giovani signori, e lei la ignora. Raffredderà il cuore della signora. I sentimenti sono come una clessidra capovolta, prima o poi si esauriscono. Se la signora se ne andasse davvero, come potreste rimediare? Ha attaccato mio figlio per 10 anni interi, ora finalmente ha questa vita con figli e figlia. Come potrebbe lasciarsi andare così facilmente? E poi, divorziare sarebbe meglio. Cheng Xing è una laureata magistrale tornata dall'estero. Lei, Shen Shuyu, nata in una famiglia modesta, non è affatto all'altezza di mio figlio. Basta, mamma, non dire altro. Non sai che Shuyu. Yuquan, tua madre non mi è mai piaciuta. Non dirle ancora della mia famiglia, per paura che lo scopra. Mio padre non ti aiuta. Temo solo che mi dispiacerà ancora di più. Lascia perdere. Papà, guarda. Questo te l'ha dato tua madre. Non avrei dovuto litigare con te. Mi dispiace. Perdonami, per favore. Sapevo che questa donna non avrebbe mollato così facilmente. Arriva in fretta a Aiking e riparte in fretta. Non dimentica nemmeno di lasciare un regalo per scusarsi, ma vuole solo attirare la mia attenzione. È tutto qui. La mamma di Cheng Xing aveva indovinato. Papà non sarà più triste dopo aver visto il regalo che ha mandato. Papà, oggi non dovevi andare a Pechino per la mostra d'arte?
Mamma, prepara i bagagli, ci trasferiamo a Pechino. Una parola di Shen Shuyu e tu vuoi tornare a Pechino? Che pozione magica ti ha dato? Allora, ci vai o no? Sai che Shuyu è in ufficio ogni giorno, così impegnata che non ha tempo. E poi, per le pulizie. E cucinare c'è la domestica, non fare storie. Tu, per lei, mi rimproveri? Davvero, preso moglie, dimenticata la madre. Se non vuoi venire, pazienza, andiamo noi. Vengo. Tuan Tuan, non devi essere come tuo padre. Un bravo ragazzo. A Pechino, devi proteggere la nonna. Non lasciare che tua madre la maltratti. Nonna, io e Yuan Yuan stiamo sicuramente dalla tua parte. Papà, sbrigati, andiamo. Non far aspettare troppo la mamma di Cheng Xing. Avete solo una mamma. Da ora in poi, non chiamatela a caso. Avete capito? Ma la mamma di Cheng Xing dice che chiamarla mamma è più affettuoso. È solo un modo di dire che c'è di male. Andiamo. Andiamo. Perché questi quadri sono tutti di una sola persona. Questo non lo sai, vero? Questa è la mostra personale che il giovane maestro Ji ha preparato per Chang Feng. Tutti questi sono i lavori passati di Chang Feng. Chang Feng. Ah, lo so. È quella ragazza prodigio che al terzo anno di superiori. Ha vinto il campionato internazionale, vero? Proprio lei. Ma poi è scomparsa dalla scena. Dicono che dopo essersi sposata e aver avuto figli, si sia ritirata. Che peccato. Sorella Shuyu. Congratulazioni per aver vinto il primo premio al concorso internazionale di pitture. Il tuo design Fiume del Tempo l'ho venduto a un marchio di lusso internazionale. Davvero, Xiaolin, sei solo al primo anno di superiori e già così talentuoso. Chissà cosa farai in futuro. Sorella Shuyu, stai solo scherzando con me. Chang Feng vola via per migliaia di chilometri, abbracciando montagne e fiumi con lo sguardo. Bel nome. Il vento. Dovrebbe essere libero. Allora d'ora in poi farò del mio meglio per sostenerti, per farti salire sulle nuvole, per ammirare le montagne e i fiumi, per essere il vento più libero e spensierato. Sorella Shuyu. Xiaolin. Questa mostra d'arte, l'hai organizzata tu? Questo è... Apri e guarda. Questo è il mio design di allora, Fiume del Tempo. Sorella Shuyu, eri la pittrice del tuo tempo. Una designer di gioielli di alto livello. L'unica erede della famiglia Shen. Non restare intrappolata nell'occhio del ciclone. Perdendo te stessa. Io e lo zio Shen ti aspettiamo a casa. Sei diventato cattivo. Non mi chiami nemmeno più sorella. Shuyu, io. Non voglio essere solo tuo fratello. Cosa stai facendo? Xiaolin, torna a casa prima tu. Shen Shuyu, sei davvero senza vergogna. Alla luce del sole ti abbracci con un altro uomo. Hai ancora tuo marito Yu Chuan negli occhi? Shen Shuyu. Non pensi che dovresti darmi una spiegazione? Signori, pensi che dovrei darti? Che tipo di spiegazione? Come mi hai chiamato? Signori, Non è corretto. Noi abbiamo... Fratello Yu Chuan, non parlare così. La sorella sicuramente ti e i bambini mancavano. Per questo è venuta apposta. Non essere così duro. Non voglio che tu e la sorella litighiate per colpa mia. I miei genitori hanno avuto solo me. Non ho alcuna sorellina. Vado a calmare la situazione. Signorina Shen, questo braccialetto mi sembra familiare. Ah, mi ricordo. La scorsa festa di Kixi, il fratello Yu Chuan, mi ha regalato un set identico al tuo. Era in omaggio. Perché torni così tardi?
Ti piace? Allora ti regalo anche Yuchuan. Shen Shuyu, perché fai la generosa? Vediamo per quanto ancora continui a fingere. Shen Shuyu, ieri sera la mia voce ti è piaciuta? Sentire con le tue orecchie me e il fratello Yuchuan in intimità. Non ti arrendi ancora? Se fossi in te, me ne sarei già andata. Non aspetterei di essere cacciata via con disonore. Shen Shuyu, sei pazza? Signorina Shen, mi dispiace. So che non ti piaccio, me ne vado subito. Tu dove vai? Quella che deve andarsene è lei, Shen Shuyu. Chi ti credi di essere? Come osi alzare le mani su Xiaoxing? Shen Shuyu, chiedi scusa. Vuoi che chieda scusa a un amante che distrugge le famiglie? Non hai ancora finito di fare scenate? Direttore I, per lei mi picchi? Nei miei ricordi, Shen Shuyu era dolce e obbediente. Cosa oggi? Ha mangiato la polvere da sparo? Forse. È un altro suo nuovo trucco per attirare la mia attenzione? Chi ti ha permesso di picchiare la mamma Cheng Xing? Ti ordino di chiedere scusa alla mamma Cheng Xing. Altrimenti non ti lascio più fare la mia mamma. Non va bene. Il bambino è incastrato. Serve un cesareo. Il bambino sta per soffocare. L'anestesia è troppo tardi. Dottore, la prego. Salvi il mio bambino, per favore. Questo bambino l'ho avuto rischiando la vita. E lui, per un'altra donna, mi ha aggredita con le mani e i piedi. Chi ti permette di parlarmi così? Chi ti permette di picchiarmi? È così che tua nonna e tuo padre ti hanno educato? Perché urli contro Tuan Tuan? Sei stata tu a iniziare a picchiare la gente. Che colpa ha Tuan Tuan? E poi, è solo un bambino. Quanto può far male? Smettila di fingere. Shen Shuyu, smettila di recitare, va bene? Mamma Cheng Xing, ti fa male? Mamma, versaci dell'acqua. La mamma non sta bene. Potete versarvela da soli? Va bene? La nonna ha ragione, sei solo pigra. Trovi scuse per non lavorare. Si dice sempre che l'atteggiamento dei figli verso la madre è il riflesso dell'atteggiamento del padre verso la madre. Ho sempre pensato che fossero piccoli e non capissero. Solo ora capisco che la differenza tra essere amati e non esserlo è così grande. Sorella Shuyu, Tuan Tuan è solo un bambino. Un bambino è come un foglio bianco. Dipingi ciò che vuoi su di esso. Crescerà di conseguenza. Non litigarci con loro. Questa frase la rivolgo anche a te. Spero che tu possa trattarlo come se fosse tuo. Signorina Shen, non voglio che vi arrabbiate per colpa mia. Come puoi pensarla così? Il bambino si sentirebbe ferito. Shen Shuyu, anche questo è un tuo trucco per attirarmi? Hai fatto progressi. Hai imparato a minacciarmi, Shen Shuyu. Ci sono così tante persone che guardano. Puoi smetterla di fare scenate? Mamma, se non ti scusi. Con la mamma di Cheng Xing. Non ti parlerò mai più. Shen Shuyu, se vuoi ancora tornare alla famiglia I, scusati subito con Xiaoxing. Se non ti scusi. Con la mamma di Cheng Xing. Farò in modo che papà divorzi da te. Presidente, anche tu la pensi così? Puoi smetterla di fare scenate? Scusati subito con Xiaoxing, altrimenti esci dalla I Corporation. Yuquan, è ridicolo. Ho dato tutto per darti figli e creare la I Corporation. E ora, per un'altra donna, mi cacciate via? Non serve, me ne vado. Da sola. Dopotutto, siamo già divorziati. Cosa? Fratello Yuquan mi gira la testa. Mamma di Cheng Xing, stai bene? Mamma di Cheng Xing, stai bene? Xiaoxing. Quindi non gli importa affatto se sono divorziata da Yuquan, dato che l'accordo di divorzio è già valido. D'ora in poi non avremo più niente in comune. Voglio tornare a essere Changfeng. Papà, questo è il mio pittore preferito. Non voglio perdere la mostra di Changfeng. Sì, papà, la mamma è solo una casalinga, che non capisce niente. Zitta! È vostra madre. Non permettetemi mai più di dirle così. Papà mi ha sgridato. Va bene, non piangere, non piangere.
Questa è la scorta della famiglia G, la più ricca di Gangkeng. Come hanno potuto essere qui? La famiglia G è ora entrata nel settore del design di gioielli e ha anche stabilito. Il marchio di gioielli Oshino potrebbe contattarmi per una collaborazione. Ti sto cercando. Sì, Yu Chuan, ancora non lo sai, vero? In effetti, Xiao Xing non è altro che il famoso pittore, Chang Feng. Che cosa? Ottimo. Con il nome Chang Feng allegato. In futuro, gli affari della nostra azienda saranno sicuramente a scarseggiare. E solo il lato della signorina Shen. Oggi aveva torto. Mi scuso con lei per conto tuo. Viene da una famiglia illustre e ha un temperamento un po' da giovane donna. In futuro, una volta entrato a far parte dell'azienda, assicurati di evitare il suo vantaggio. Bene, ho anche ottenuto un design di gioielli stranieri. Dopo il tuo master, la tua azienda svilupperà l'industria della gioielleria. Sicuramente farò il massimo. Shen Shuyu, il sedile della signora Yi. Prima o poi è mio. Vedremo. Non devi avere fretta. Camminerò da solo. Devo chiedere delle azioni della società della signora. La questione del trasferimento al generale I. Generale I, nel corso degli anni, tua moglie ha riversato il suo cuore e la sua anima nella compagnia. Lei. Dopo tutti questi anni, mia moglie spera di più. Potresti comprarle un mazzo di fiori, sarà felice di riceverlo. Shen Shuyu sarà sicuramente molto felice. Sto facendo tutto questo per il tuo bene, come tua moglie e tua madre. Dovresti occuparti della tua famiglia invece di basarsi sotto i riflettori e flirtare con altri uomini. Tesoro, sei tornata. I bambini dormono. Ti ho preparato il pigiama. Vai a lavarti velocemente. Hai fame? Ti faccio uno spuntino di mezzanotte. In passato, aspettava alla porta ogni giorno, guardando il mio ritorno. Hai persino osato tenere il broncio con me dopo che hai fatto un casino oggi. Shen Shuyu, svegliati, ti ho comprato dei fiori. Perché non stai ancora dormendo, nonna? La nonna ci ha messo a letto e poi se n'è andata. Devo andare in bagno. Ma è troppo buio, non oso andare. Ti ci porterà papà. Dove sono mamma e papà? Dov'è la mamma? Prima che avessimo. Ogni volta che visitiamo la capitale, la mamma ci addormenta felicemente. Dove sono mamma e papà? Oggi è stata anche con gli altri. Io e lo zio ci siamo abbracciati. Ci sta abbandonando? No, mamma ci ama così tanto non ci abbandonerebbe mai. Neanche lei ci lascerà. Sta solo imbronciato con papà. I due bambini stanno piangendo e stanno cercando la loro mamma perché non sei ancora a casa. C'è qualche madre come te. Vai subito in ufficio, controlla se la signora è tornata in azienda. Non credo che la signora sia tornata in ufficio, non è a casa. A Pechino non ha molti amici, se non va in ufficio. Dove altro potrebbe andare? Ma la signora ha già trasferito tutte le sue azioni a lei. Ha detto che d'ora in poi non si occuperà più dell'azienda. Non lo sapeva. Cosa? Questa cosa? Perché non me l'ha detto prima? Non ho firmato. Come potrebbe lasciare l'azienda? Il documento di trasferimento azionario. Presentato dalla signora. Lei l'ha firmato. Oggi sono qui perché ci sono alcuni documenti che deve firmare. 2 di questi sono contratti di trasferimento di quote. Gli altri 2 sono... Tu, cosa stai facendo? Mi dà fastidio. Shen Shuyu, ti piacevano così tanto. Queste foto da sposa, perché le hai distrutte? Cosa diavolo? Stai combinando? Papà, l'ho trovato. È un invito. Fammi vedere. Invito a una competizione. La mamma partecipa a una gara? Che tipo di gara? È di pittura? La mamma è cattiva. Sapendo che la mamma di Cheng Xing è una pittrice, anche lei partecipa a una gara di pittura. Forse
Vuoi vedere la mamma di Cheng Xing per attirare la nostra attenzione. Perché dici così? La mamma di Cheng Xing mi ha detto che c'è una cosa chiamata competizione femminile, dove due donne lottano per un uomo. La mamma di Cheng Xing odia questo tipo di persone. Anche io non le sopporto. Non avrei mai pensato che la mamma fosse così. Tuan Tuan, non parlare così della mamma. Vado a dormire, domani devo andare a trovare la mamma di Cheng Xing. Shen Shuyu, vuoi dimostrarmi il tuo valore? In questo modo? Beh, certo, come potresti arrenderti facilmente? Hai impiegato 10 anni per ottenere la posizione di signora Yi. Yuan Yuan, vai a dormire. Papà, qui c'è anche un accordo. Papà, vieni ad aiutarmi, devo andare in bagno. Yuan Yuan, non frugare tra le cose della mamma. Cos'è questo accordo sulla donna cattiva? Forse la mamma e il papà vogliono parlare di come punirmi? No, devo nasconderlo. Yuan Yuan, vai a dormire. Eccolo. Sorellina, ho sentito che di fronte al Palazzo della Gioventù c'è un parco giochi. Dou Dou ci tiene molto ad andarci. Io non conosco bene Pechino. Io resto a badare alla nonna. Tu e Jilin portate i bambini. A fare un giro. Che ne dici? Il Palazzo della Gioventù, a quest'ora. Tuan Tuan e Yuan Yuan dovrebbero essere al Palazzo della Gioventù a fare calligrafia, giusto? Dou Dou è davvero forte. Zio G, sbrigati a farmi una foto. Sì, ok. Xiaolin. Quando la nonna starà meglio, tornerò con lei a Gangheng. Xinge vuole espandersi sul mercato di Pechino. Io non lo conosco bene. Vorrei chiederti di aiutarmi a gestire Xinge. Quando la filiale di Xinge sarà stabile, potrai tornare a Gangheng, d'accordo? Gestirò Xinge per te. È Shuyu. Accetti? Yuchuan. Rispondi al telefono. Shuyu, questa volta non lascerò assolutamente andare la tua mano. Il fratello è la mamma. Se la mamma non ci fa addormentare, pazienza. Ma addirittura compra lo zucchero filato ad altri bambini. E porta altri bambini a giocare fuori. Zietta, mangia anche tu. Zietta, mangia in fretta, lo zucchero si scioglie. Chi ti ha detto di accettare roba dagli altri? Ize, chi ti ha insegnato a prendere in giro i bambini? Chiedi scusa. La mamma non mi ha mai sgridato prima. Oggi invece un altro bambino mi ha sgridato. Io e Yuan Yuan siamo i tuoi figli. Tu non fai addormentare me e Yuan Yuan porti altri bambini al parco giochi e gli compri pure lo zucchero filato. Mamma, non mi importa, voglio lo zucchero filato anch'io. Voglio giocare al lancio degli anelli anch'io. Comunque sia, non dovresti aver picchiato la sorellina. Chiedete scusa alla sorellina. Noi siamo i tuoi figli. Se non ci difendi, pazienza. Ma ci fai pure chiedere scusa a lei. Ede. Mamma, il fratello non l'ha fatto apposta, è da tanto che non stai con noi. Tutti gli altri bambini hanno papà e mamma. Noi no. Lasciamo perdere. D'ora in poi saremo lontani 1000 miglia. Sarà difficile incontrarci. Stiamo con loro un'ultima volta. Prima chiedete scusa alla sorellina. Poi andate a lezione di calligrafia. All'uscita, vengo a prendervi. Scusa. Non mi importa, devi aspettarci all'ingresso appena usciamo. Devo vederti subito. Il ragazzo cresciuto da Yuan è davvero esagerato. Xiaolin, porta prima Dou Dou a casa. Io aspetto che Tuan Tuan e Yuan Yuan finiscano la scuola. Va bene, allora torno prima. Tu non stai bene, hai ipoglicemia. Abbi cura di te. Grazie Xiaolin. Tuan Tuan, Yuan Yuan, non è vero che piace tantissimo? Il pittore Chang Feng? In realtà la vostra mamma Cheng Xing è proprio il pittore Chang Feng. Lei è svenuta all'improvviso e ora è in ospedale. Volete andare a trovarla? Nonna vi aspetta. Proprio all'ingresso laterale, va bene? Cosa? La mamma Cheng Xing è proprio il pittore Chang Feng?
È davvero vero? Andiamo a trovare la mamma Cheng Xing. Voglio vederla il prima possibile. Ma la mia mamma mi aspetta fuori dal cancello. Ha già comprato il spiedino di zucchero cristallizzato per gli altri bambini. Dobbiamo darle una lezione per farle ricordare bene. Ma in questo modo la mamma si preoccuperà. L'ha detto nonna, se siamo più affettuosi e ubbidienti con lei ci ignorerà ancora di più. Se la ignoriamo noi, le verrà da noi a coccolarci per niente. La mamma è solo una casalinga, che sta sempre in giro per noi e per papà. Di sicuro verrà lei a cercarci. Quale mamma abbandonerebbe i suoi bambini? Andiamo. Xiao Xing, qualsiasi cosa tu voglia. La prenderò per te con la forza. È già ora di finire la lezione, perché non sono ancora usciti. Maestra, ha visto Ize e i Tian uscire? Oggi non li ho visti. Venire a lezione. Maestra, com'è possibile? Li ho visti entrare con i miei occhi. Per favore, controlli le telecamere. HMPH, lo sapevo che sta facendo la tattica del fuggire per attirare. Non resiste nemmeno un giorno. Ha chiamato di nuovo. Maestra, per favore, controlli le telecamere per vedere se sono stati portati via da qualcun altro. Mamma di Tuan Tuan, non si preoccupi. Andiamo a controllare subito le telecamere. Sì, sono davvero entrati nella casa d'arte. È impossibile che vengano portati via da altri. Non si agiti. Mamma di Tuan Tuan. Non preoccuparti di me. Vai subito a cercare i bambini. Bambini. Dottore, ha trovato mio figlio? Sembrano proprio un'armoniosa famiglia di 4. Io sono fuori di me per i 2 bambini. Loro invece fanno i marinai per stare con Cheng Xing, senza nemmeno dirmelo. E io stavo lì ad aspettare. Per ore. Che ridicolo. Mamma Cheng Xing, ti fa male? Yuan Yuan ti soffia su. Yuchun, prendimi un cerotto. Proprio la signorina ricca si taglia anche solo tagliando le verdure. Mamma, mangia pure tu. Noi usciamo a mangiare. Yuchuan, Tuan Tuan Yuan Yuan. Pensavo che Yuchuan fosse freddo di natura. Pensavo che i bambini fossero piccoli e non sapessero prendersi cura degli altri. In realtà era solo autoinganno. Sembrano proprio un'armoniosa famiglia di 4. Se all'epoca Xiao Xing non fosse andata a studiare all'estero, ora voi 2 sareste già sposati. Io ho sempre avuto una grande simpatia per Xiao Xing. Papà, tu e la zia Cheng Xing. Siete stati insieme? Se solo la mamma Cheng Xing fosse la nostra mamma. Allora il mio inseguimento di 10 anni è stato solo una farsa, dato che i bambini l'hanno detto. Perché dovrei sentirmi ancora legato? Guarda gli altri. Al minimo problema marito e figli. Accorrono subito. E guarda te. Abbiamo chiamato tuo marito, dicendogli che sei svenuta. E lui ha detto di andare dal dottore se stai male. Tanto lui non sa curare. Ma che parole sono queste? Dottore, hai sbagliato numero. Quello è l'ex marito. Per fortuna. Non lo amo più. Sono contenta che tu stia bene, mi hai spaventato a morte. Xiaolin, come mai sei qui? Aspettavo fino al pomeriggio e non tornavi. Chiamavo e nessuno rispondeva, così sono andato al centro giovanile a cercarti. Ho chiesto all'insegnante e ho saputo che sei svenuta.
È arrivato lo zio Shen, la nonna ti aspetta. Andiamo. Mio padre è venuto nella capitale. Yu Chuan, se all'epoca non fossi andata all'estero, tutto sarebbe stato diverso, vero? Xiaoxing, le cose del passato. Lasciale andare. Ora Shen Shuyu è mia moglie. Non parlare del passato davanti al bambino. Ti sei dimenticato di quando eravamo piccoli? A quel tempo, tutti i compagni di scuola ti prendevano in giro perché venivi da una famiglia monogenitoriale. Ero sempre io a difenderti, a proteggerti. Come vi permettete di fare i prepotenti? Andatevene. Fratello Yu Chuan, prendi una caramella. Eri tu. Yu Chuan, sei ancora arrabbiato con me? Perché allora ti ho rifiutato quando mi hai confessato i tuoi sentimenti? Te l'ho già spiegato, è stata la famiglia Shen a costringermi a partire per l'estero, a costringermi a lasciarti. Shen Shuyu ne ha approfittato per salvare tua madre e portartelo via. Anche se fosse, sono comunque cose passate. Ho da fare in azienda. Tu riposati bene. Mamma, porta i bambini a casa prima. Yu Chuan. Xiaoxing. Non preoccuparti, ci penso io a tutto. Farò in modo che Yu Chuan divorzi da Shen Shuyu e poi ti sposi. Quella Shen Shuyu, anche se la sua famiglia è ricca e un po' arricchita, ma quanto a talento è molto inferiore a te. Yu Chuan, con chi credi di essere? Se non fosse per la tua attuale ricchezza e posizione, non mi degnerei nemmeno di parlarti. Quello che voglio, lo ottengo sempre. Shen Shuyu, rispondi al telefono. Sei dimagrita, sembri stanca. Una volta eri il bambino più vivace della nostra famiglia Shen. Adesso, come sei ridotta? Con che diritto Yu Chuan ti tratta così? Nonna, io Yu Chuan. Abbiamo già divorziato. Mi dispiace averti fatto preoccupare. Brava bambina, finalmente hai capito. In questi anni la nonna ti esortava. Ma tu non ascoltavi, lo so, era. Perché non volevi separarti dai tuoi figli? Ma anche tu sei un bambino della nostra famiglia Shen, e noi non volevamo separarci da te. Papà, nonna, mi dispiace. L'importante è che tu sia tornata. Shuyu, sei ancora giovane. C'è ancora molta strada davanti a te. Quando la nonna starà un po' meglio, verrai a casa con me. Va bene? Nonna, Shuyu ha accettato di aiutarmi. A gestire la filiale di Pechino della Xinge, forse. Più tardi torno a casa. Tu rimani nella capitale. Perfetto. Papà è proprio nella capitale. C'è una filiale. Prendila e fai pratica. Filiale. Sì, un'azienda immobiliare. Si chiama Shengan Group. È emersa improvvisamente nella capitale. In pochi anni è riuscita a posizionarsi in cima alla catena alimentare. I loro progetti sono tutti con profitti. Oltre i miliardi. Se riusciamo a collaborare con loro. Collaborare. Sicuramente saliremo di livello. Shengan è la tua azienda. Da ora in poi, è tua. Tra qualche giorno. Organizzo una festa per annunciare ufficialmente che tu sei il nuovo presidente di Shengan. Non avrei mai immaginato che da piccola ti piacesse questo stile carino. Carino? Con questo, a quei tempi, ne affrontavo 6 da solo. Da quando sei così forte? A 10 anni. Papà andò a hiking per espandere il mercato. Io hiking. Andai in una scuola pubblica per un mese. Quei bambini erano davvero odiosi. A quei tempi, ogni giorno facevo il giustiziere. In un mese. Fui chiamato 6 volte dai genitori
Papà non ne poteva più. Mi impacchettò e mi rispedì a Gangheng. Che peccato non averti visto così forte. Non c'è niente di cui dispiacersi. Shuyu, il tuo passato non ho potuto condividerlo. Il tuo futuro, spero di condividerlo con te, mano nella mano. Xiaolin, in realtà ti ho sempre considerato un fratello minore. Non voglio essere tuo fratello, posso avere una possibilità, Shuyu? Questo ragazzo è così testardo. Ma io ho appena vissuto. Una relazione fallita. Posso aspettare il giorno in cui mi accetterai. Non rifiutarmi così in fretta. Vado a lavarmi. Riposati presto. Mamma non torna da 7 giorni. Mi manca tanto mamma. Questo letto è davvero comodo. Non ci ho mai dormito. Questo è Yuchuan, come i suoi veri genitori. È un piccolo carino, dopo tutti questi anni che l'ho cresciuto. Accordo di divorzio. Yuchuan e Shen Shuyu. Hanno davvero divorziato. Fantastico. Tuo padre e tua madre hanno divorziato. D'ora in poi, la zia Chen Xing sarà la vostra mamma. Sbrigatevi a dimenticare quella, irresponsabile di Shen Shuyu. Mamma, cosa stai dicendo? Nonna, mi hai mentito. La mamma non mi abbandonerà mai. Mamma, è così che insegna un bambino? Ho sbagliato a dirlo? Shen Shuyu è già assente da 7 giorni. Marito, figli, non si cura di nessuno. Se non è irresponsabilità, cos'è? Basta, è solo di cattivo umore, è andata a svagarsi un po'. Shen Shuyu è mia moglie. Non permetto a nessuno di diffamarla. Mamma, hanno davvero divorziato. Ho visto l'accordo di divorzio. Non può essere falso. La posizione di signora è mia. Mamma Cheng Xing, non avevi detto che la mamma non mi avrebbe mai abbandonato? Mamma e papà non divorzieranno, vero? Vattene, non stropicciarmi il vestito nuovo, signora. I bambini non vanno viziati. Se non vogliono mangiare, lasciateli digiunare. Un paio di pasti saltati e si sistemano. Andiamo a scuola senza mangiare. Di cosa state litigando ancora? I 2 bambini non mangiano bene. Li sto solo sgridando un po'. Voglio la mamma. Va bene, dolcezza, vieni qui. Papà ti darà da mangiare. Yuchuan, sembro bello? Marito, è pronto. Ho preparato i tuoi piatti preferiti. È solo che manca Shen Shuyu. Perché la casa è così vuota? Papà, perché la mamma non è ancora tornata? È forse perché quella volta siamo andati a cercare la zia Cheng Xing e abbiamo lasciato la mamma al centro giovanile? Cosa? Sapevo che stava facendola difficile, non ha resistito nemmeno un giorno. Ecco che chiama di nuovo. Shuyu non trova il bambino, sarà disperata. Come avete potuto lasciare la mamma da sola all'ingresso del centro giovanile? È perché la nonna ha detto che la zia Cheng Xing è Chang Feng. Volevo andare a vedere la zia Cheng Xing. Poi me ne sono dimenticato. Come fai a dimenticartene? Fratello Yuchuan, i bambini hanno poca memoria. Dimenticare è normale. Piuttosto, la sorella Shuyu. Come può trascurare i bambini per una sciocchezza del genere? Già, è davvero irresponsabile. Questa volta avete esagerato. Quando la mamma torna, chiedetele scusa. Avete capito?
Direttore I, il gruppo Shengan ha annunciato il nuovo presidente. Invita i responsabili delle aziende a partecipare a una cena con i familiari. Con i familiari? Sì, si dice che il vecchio presidente del gruppo Shengan. Chi pensa che la famiglia sia armoniosa è più stabile e responsabile. Più adatto alla collaborazione. Ho capito. Fratello Yuchuan, sorella Shuyu non c'è. Portami tu, tanto siete sposati in segreto. Nessuno sa chi sia tua moglie. Non possiamo assolutamente perdere questa occasione per legare con il gruppo Shengan. Sì, Yuchuan. Se riusciamo a stabilire buoni rapporti con il nuovo presidente del gruppo Shengan, La famiglia Ai farà un salto in avanti. a quel punto Shen Shuyu tornerà naturalmente, no? Shuyu, non credo che tu abbandonerai i nostri 10 anni di sentimenti. Li abbandonerai così. Mamma, prepara i bambini. Ci prepariamo per la cena. Che sala da ballo sontuosa. Il gruppo Shengan è davvero il leader di Pechino. Che sfarzo. Mamma, attenzione alle tue parole e al tuo comportamento. Guarda, quello è. Yuchuan, presidente del gruppo I, davvero giovane e di talento. Si dice che venga da una famiglia povera E in soli 7 anni, grazie ai suoi sforzi, è diventato il nuovo ricco di Pechino. La signora I ha un'aria così raffinata. Insieme al presidente I. Sono proprio una bella coppia. Si dice che sia una laureata tornata dall'estero. Non lo sai? sono amici d'infanzia, innamorati da anni. Finalmente uniti. Il mondo degli affari è come un campo di battaglia. Presidente I, per proteggere sua moglie, ha scelto il matrimonio segreto. Ora ha figli, una carriera di successo che invidia. Questa è l'azienda. Per favore, stai attenta ai limiti, ok? Non far sapere agli estranei la nostra relazione. Così, il senso di cerimonia che ho desiderato per 10 anni. Chang Xing lo ottiene facilmente. E i miei 10 anni di dedizione silenziosa vengono liquidati in fretta. Volevo lasciarvi andare, ma voi volete. Calpestare la mia dignità, far salire Chang Xing. Legittimamente come signora I? Sognate! Il nuovo ricco di Pechino, Yi Yuchuan, porta la sua dolcezza in pubblico. Garantisco che diventerà un argomento caldo. E Yuchuan, Chang Xing. Se non siete gentili, non incolpatemi di essere crudele. La sofferenza che ho sopportato per 10 anni, oggi ve la farò provare. Signora I, è un onore. Come è cresciuto? Un figlio così eccezionale. Insegnaci. Io sono solo fortunata. Mio figlio è dotato. Non ha bisogno che gli insegni per avere successo. Quindi, se si è fortunati, anche se si viene da una famiglia povera, si può diventare un drago. Se si è sfortunati, anche con una fortuna di famiglia, si può sperperare tutto, giusto? Hai ragione. Che spettacolo, davvero non all'altezza. Mamma, attenzione alle tue parole e al tuo comportamento. Guarda il post, un influencer ha le prove schiaccianti. Yuchuan non è con la moglie legittima. È con la piccola adorabile. Oh mio Dio. Che sciocchezze dici? Piccola adorabile? Lei è la nostra nuora I. Smettila di fingere. È già stato rivelato online. La moglie segreta di Yuchuan che si è sacrificata in silenzio. E lui se la porta in giro la piccola adorabile, sfoggiandola. Com'è possibile? Queste foto di nozze, solo Shuyu le ha. Perché lo farebbe? E porta una donna cattiva al banchetto di Shengan. Che vergogna. Gli uomini con i soldi cambiano. È proprio così. Anche questa donna cattiva è davvero sfacciata. Addirittura si fa vedere in giro aggrappata al marito di un'altra. Tuan Tuan. Stai proprio lì a guardarli. Maltrattare la tua mamma Chang Xing. Ma nella foto è proprio mia mamma. Xiao Xing e Chang Feng. Non è la tua preferita, Chang Feng? Mamma Chang Xing. È la mia pittrice preferita. Non permetto che la insultino. Bambino, come fai ad essere così maleducato? Tuan Tuan. Lei è mia mamma. Questa foto è photoshoppata. Non conosco nemmeno questa donna. Non insultate mia mamma. Il bambino che ho portato in grembo per 9 mesi, per difendere. Un'altra donna. Dice di non conoscermi. Che ridicolo. Hai sentito? Persino il bambino dice che la foto è falsa. Ha solo 6 anni. Come potrebbe mentire? Forse è questa donna che vuole arrampicarsi socialmente. Quindi ha photoshoppato apposta un falso certificato di nozze. Proprio per attirare l'attenzione di tutti. Bravo Tuan Tuan, mamma a te. È la mia fortuna. La collaborazione con Shengan è importante. Fratellino, la mamma dice che mentire non è da bravi bambini. Lei non è la nostra mamma. Yuan Yuan, che sciocchezze dici? Cosa? Non dico sciocchezze. Lei non è la nostra mamma. Yuan Yuan è che la mamma di solito.
non è stata buona con te? Perché dici così? La nostra mamma non divorzierà, vero? Vai via, non sgualcirmi il vestito nuovo. Tu non sai mia mamma, voglio la mamma. Ma cosa? Insegnare ai bambini a mentire, proprio. Anche questa famiglia è davvero sfacciata, tipica della piccola borghesia. Non all'altezza. Via, via, via. Voi cosa ne capite? Quella Shen Shuyu è solo la figlia di un arricchito, bassa istruzione e poche capacità lavorative. È solo una casalinga qualsiasi. Mio figlio l'ha già cacciata via di casa. Come può competere con la nostra Xiao Xing, che è tornata dopo aver studiato all'estero, la famosissima pittrice Chang Feng, Shen Shuyu? In cosa può essere superiore a Xiao Xing? Sia, taci, tesoro. Questi sono tutti personaggi ricchi e influenti. Se qualcuno la riconoscesse e Chang Feng venisse smascherata, saremmo nei guai. Mamma, Lo faccio per il tuo bene, per collaborare con il gruppo Shengan. Corri da tutte le parti a cercare contatti. Mi fa male vederti così. Ora finalmente abbiamo Un'occasione unica per avvicinarci al presidente del gruppo Shengan. Se ora ti attribuiscono l'accusa di tradimento, come potremo mai collaborare? Con il gruppo Shengan in futuro? Lei è Chang Feng. Questo? ho visto Chang Feng 10 anni fa. Non aveva questo aspetto. 10 anni. La bellezza cambia. Non l'hai mai sentito? E poi? Chang Xing e Yu Chuan sono cresciuti insieme. Sono amici d'infanzia. Shen Shuyu si è approfittata della ricchezza della sua famiglia per intromettersi, altrimenti si sarebbero già sposati. Shen Shuyu è quella, senza vergogna, la cattiva. Il giovane direttore Shen del gruppo Shengan è arrivato. Shuyu, come puoi essere l'ereditiera del gruppo Shengan? Shen Shuyu. Quando si parla del giovane direttore Shen, Si intende l'ereditiera del gruppo Shengan. Perché sei salita sul palco? Pensavo davvero che fosse l'ereditiera del gruppo Shengan. Non pensavo che avesse problemi d'udito. Shen Shuyu, so che non ti rassegni, ma non puoi salire sul palco. Se offendessi il presidente del gruppo Shengan e coinvolgessi il fratello Yu Chuan, cosa faremmo? Il fratello Yu Chuan ha lavorato un anno intero per collaborare con il gruppo Shengan. Shen Shuyu, fino a quando vuoi continuare questa scenata? Scendi subito. tutti siano miei testimoni. Shen Shuyu ha già divorziato da mio figlio. Qualsiasi cosa scandalosa faccia, non ha nulla a che fare con la nostra famiglia I. Mamma, non intrometterti, per favore. Come mi intrometto? Te l'ho già detto. Shen Shuyu è solo la figlia Di un arricchito. Non ha titoli di studio, né diplomi, non è adatta agli ambienti raffinati. Divorziare da lei è stata la decisione più giusta. Shuyu, sapevi che dovevo collaborare con Shengan. Devi proprio fare una scenata al banchetto del gruppo Shengan. Prima che arrivi il presidente di Shengan, vattene subito. A casa mia. Faccio quello che voglio. Signori, pensa piuttosto a te stesso. Casa tua? Pazzesco, è pazzesco, Shen Shuyu. Per farti notare, non ti fai scrupoli. Osavi addirittura spacciarti per la figlia del gruppo Shengan. Chi si spaccia per mia figlia? È arrivato il presidente Shen del gruppo Shengan. Questo. Presidente Shen, è lei. Ora lei non ha più nulla a che fare con noi, non ce l'abbia con noi. Papà, Papà. Shen Shuyu, ti ci sei appassionata a recitare E continui a cercare parentele inesistenti. Mamma, non dire altro. Suocero, la famiglia Shen non era a Hong Kong. Come? Ho aperto una filiale qui per caso ed è andata a gonfie vele. Non me l'aspettavo. La mia famiglia Shen ha un grande patrimonio. Fare le cose è più facile che per le famiglie modeste. Yu Chuan. Non mi avevi detto? Che la famiglia di Shen Shuyu aveva solo un po' di soldi? Com'è possibile che sia la figlia del gruppo Shengan? l'ho detto solo per salvare la faccia di Yu Chuan. E tu ci hai creduto. Suocero, mi lasci spiegare. Non chiamarmi suocero. Shuyu ha divorziato da te. Da ora in poi. Voi non avete più nulla a che fare con la mia famiglia Shen. Divorzio? Come mai non ne sapevo nulla? Il signori è sempre impegnato. Non ha avuto tempo di leggere l'accordo di divorzio. Ai Keng ha firmato insieme al trasferimento delle azioni. Non ti ricordi?
Quindi nel cassetto non c'era un accordo di molestia, ma di divorzio. Mamma. Qui non sei il benvenuto. Vattene subito. Mamma, ti accompagno in ospedale. Shuyu, lasciami spiegare, io non sapevo proprio del nostro divorzio. Non volevi. Pensavo che dopo 10 anni insieme, 7 di matrimonio, insegnare ai bambini a chiamare un'altra mamma fosse un modo per dirmi di andarmene. Non è vero. Non immaginavo che Shen Shuyu valesse centinaia di miliardi. Se riuscissimo a trasferire le sue proprietà a nome di Yu Chuan, non faremmo un affarone? Shuyu, le coppie litigano e poi fanno pace. Non puoi cambiare atteggiamento per una sciocchezza del genere. E tu cosa hai detto di me prima? Hai dimenticato? Prima lo insultavi come arricchito, ora che sai che è una ragazza di buona famiglia, ti fai avanti per compiacere, che faccia tosta. Siete divorziati e ancora lo infastidisci. Sei davvero un opportunista. Scusa, sorella Shuyu, sei stata via. Quindi sono venuta con il fratello Yuchuan e te ne sei andata per 7 giorni. I bambini non potevano rimanere senza mamma. Andate subito dalla vostra mamma. Sì, andate subito dalla mamma e dal nonno. Mamma scusa, non avremmo dovuto lasciarti all'ingresso del centro giovanile, facendoti svenire dal caldo. Cosa? Signori, sua moglie è svenuta. Può venire in ospedale? Shen Shuyu, quanto ti paga? Per fare l'attrice? Se sei malata, vai dal dottore. Io non so curare. Perché non l'avete detto a papà? Non ti interessavi di noi, volevamo darti una lezione. Non mi interessavo? Vi ho cresciuti con fatica. Fino a 3 anni. È stata vostra nonna a volervi portare. Ai Kang. Ma non potevi ignorarci del tutto. In questi 3 anni, ogni volta che potevo, venivo a trovarvi. Non so quanti giocattoli e vestiti ho comprato. Ma vostra nonna diceva che non volevate vedermi. Lasciava i regali sulla porta e mi bloccava l'ingresso. Nonna, non avevi detto che la mamma non ci voleva bene? Che non ci aveva mai visti? Mamma, come hai potuto? Che suocera è mai questa? Non è forse? Mi rovinai i bambini di proposito? Esatto, è proprio stupida e cattiva. Vi ho aiutato con i bambini per alleggerire il vostro carico. Non ho istruzione né cultura. So solo usare metodi vecchi e voi mi biasimate. Non voglio più vivere. Shuyu, mia madre è anziana. Puoi perdonarla? Anche lei ha fatto fatica. Chi ha una madre che fa fatica? L'aiuti lui. Le sue difficoltà non le ho causate io. Che coraggio esternalizzare la pietà filiale. Non ho forse dato anche io per te? Ti ho assistito dopo il parto e ti ho aiutato con i bambini. Cos'altro vuoi? Servirmi durante il puerperio? Avevo i soldi per andare in una casa di cura. Tu mi hai costretta a restare a casa. Appena Yuquan tornava, tu ti davi un gran da fare. Appena usciva, non facevi niente. Durante tutto il puerperio, mi sono presa cura io dei 2 bambini. Mi facevi mangiare solo noodles istantanei. Mi hai rovinato la salute. Ora ho problemi cronici. Mamma, come hai potuto? D'ora in poi, vai a vivere a Aikeng. Non tornare più a Pechino. Yuquan, non puoi trattare così tua madre. Tuo padre è morto giovane, ti ho cresciuta io da sola. Shuyu, d'ora in poi non la lascerò. Immischiarsi più. I bambini li accudiremo noi. Non divorziamo, ti prego. Shen Shuyu ha inseguito Yuquan per 3 anni. Se, per amore, si rimettessero davvero insieme, io cosa faccio? Sorella Shuyu, la zia ha capito di aver sbagliato. Noi giovani dovremmo essere più comprensivi. E poi, io e Yuquan, non siamo come pensi. Siamo cresciuti insieme. Se dovevamo stare insieme, l'avremmo già fatto. Non toccava a te. Non puoi essere più magnanima. L'ho insultato io, non te. Con che diritto vieni qui? A fare la predica? Quanto tempo ti ha inseguito Yuquan? Anni fa. Non hai mai accettato. Appena sua madre si è ammalata gravemente, sei scappata all'estero. Ora che lui ha successo, torni subito a leccargli i piedi. Non hai vergogna? Sia Oxing, non avevi detto che allora fu Shen Shuyu a costringerti ad andare all'estero? Io l'ho costretta? È questo che ti ha detto?
Cheng-Xing, mi avevi detto che fu Shen Shuyu a costringerti ad andare all'estero. Sai che per questo ti ho frainteso per 7 lunghi anni? Come hai potuto? Yuquan, come hai potuto picchiare Xiaoxing? Hai dimenticato quando eravate piccoli? Come Xiaoxing ti aiutava? Zhao Lanfang snobbe interessata, perché in una situazione del genere lei continua a proteggere Cheng-Xing? Shuyu, è colpa mia. Ti giuro. Passerò il resto della vita a compensarti. Non divorziamo, ti prego. Sì, un giorno di matrimonio crea un legame di 100 giorni. E poi, avete anche 2 figli. Come potete divorziare per una cosa così piccola? E poi? Yuquan in realtà amava Xiaoxing. Sei stato tu a volerlo portare via, quindi questo risultato. Devi accettarlo. Io l'ho portato via? Yuchun, quell'anno io avevo già rinunciato, ma tu per salvare tua madre sei venuto a supplicarmi. Con che diritto mi accusi di averlo portato via? Andate a pregare la vostra mamma di non divorziare. Da vostro papà, altrimenti diventerete dei piccoli senza mamma. Mamma, puoi smetterla? Mamma, ti prego, non divorziare da papà, va bene? Mamma, non vuoi che diventiamo dei piccoli senza mamma, vero? Shuyu non ha mai avuto una madre fin da piccola. I 2 figli sono il suo punto debole, anche solo per loro. Non divorzierà. Come sarebbe senza mamma? Non vi piace Cheng-Xing? D'ora in poi lei sarà la vostra mamma. Shuyu, come puoi abbandonare i 2 figli? Abbandonare? Se non fosse per questi 2 figli, ti avrei già lasciato. Quell'anno, sul tavolo operatorio, in bilico tra la vita e la morte. I bambini stavano soffocando, non c'era tempo per l'anestesia. Per salvare entrambi. Ho scelto il parto cesareo d'emergenza. L'ospedale voleva la firma di un familiare. Ti ho chiamato infinite volte, mandato innumerevoli messaggi. Ti supplicavo di tornare. E tu? Stavi festeggiando il compleanno di Cheng-Xing. A guardare i fuochi d'artificio con lei. Cosa? Se l'ami così tanto. Perché sei venuto a disturbarmi? Lo sai che se Xiaolin non avesse mentito, firmando come padre del bambino, io e i bambini non ce l'avremmo fatta? Chi è? Nessuno. Una chiamata di disturbo. Sei stato tu a cancellare i messaggi di aiuto, vero? Fratello Yuquan, non l'ho fatto apposta. Pensavo fossero truffe. Mi dispiace. Pensavi? Non sai che hai quasi ucciso mia moglie e mio figlio. Shuyu, mi dispiace, lo so, ho sbagliato. Ti dedicherò il resto della mia vita per compensarti, per farti ammenda. Puoi perdonarmi? Mamma, all'epoca non sapevo quanto tu avessi fatto per noi, quanto avessi sacrificato. Ti prego, non andartene, va bene? Non piangere, anche se io e tuo padre divorziamo. Gli alimenti che spettano, non ve ne darò un centesimo di meno. Hai detto così tanto, mamma, ma non è solo per far sentire in colpa. Papà? Papà si è addirittura inginocchiato davanti a te. E ancora non ti basta? Vuoi forse che tutti noi ci inginocchiamo a supplicarti? Yuchuan, la colpa del figlio ricade sul padre. Ecco il bravo ragazzo che tua madre ha allevato, senza volermi far intervenire. Ize, sta zitto. Chiedi scusa a mamma. Mi dispiace, è tutta colpa mia. Basta un semplice mi dispiace, se davvero ti senti in colpa. Nei miei confronti. Non dovresti chiedere conto a Cheng-Xing? Shen Shuyu, basta così. Ti sei presa le tue botte. Ti sei sentita insultare. Non credere che solo perché sei la figlia di papà puoi fare il bello e il cattivo tempo qui. Sorella Shuyu. Mi dispiace. Ti chiedo scusa io. Perché stai chiedendo scusa a lei? Alzati. Hai quasi 30 anni. I figli sono già grandi. Non potresti smetterla di comportarti come quelle ragazzine? Giocando a fare la difficile? Non esagerare. Ho detto qualcosa di sbagliato? Tutti sanno che lei è innamorata di mio figlio. Lei ha corteggiato mio figlio. Si è persino infilata nel suo letto. Se non fosse rimasta incinta, costringendoci al matrimonio, non avrebbe nemmeno voluto la cerimonia. Non è forse lei che si è attaccata a mio figlio? Tu chi credi di essere? In tutti questi anni, solo per noi di Yuchuan, ho sempre tollerato i tuoi soprusi. Non darti troppe arie. La nonna ha ragione. Se non stai facendo la difficile, cos'altro è? Sei stata con papà per 10 anni, avete avuto figli. A parte papà, chi altro ti vorrebbe?
Chi ti permette di parlare così a tua madre? Tuan ha detto qualcosa di sbagliato. Lei non la vuole proprio nessuno. Shuyu, vuoi sposarmi? Shuyu, ti ho sempre amata, fin da piccolo. Ma all'epoca, al liceo, ero troppo impegnato con lo studio, non ho fatto in tempo a dirtelo. Io ti amo. E poi ti sei messa con Yu Chuan. Ti ho aspettata per 10 anni. Non potresti darmi una possibilità? Shen Shuyu, questo è un attore che hai pagato, vero? Chi mai si innamorerebbe di una divorziata? Avete proprio gli occhi foderati di prosciutto. Lui è il principe ereditario di Hong Kong. Il presidente del gruppo Xinje, Jilin. Signor Ji, non lasciarti affascinare da questa donna. I suoi figli sono già così grandi. Come puoi accettarlo? Tratterò i suoi figli come se fossero miei. Bene. Ti prometto. Che donna volubile sei? Vuoi abbandonare marito e figli per fuggire con un altro uomo? Io abbandonare marito e figli? Se non fosse stato per me, lui, Yuquan, avrebbe mai raggiunto la gloria di oggi, diventando un nuovo ricco di Pechino? Posso sollevarlo, ma anche schiacciarlo nel fango. Se non fosse per il legame di sangue di questi due bambini, non cederei nemmeno una quota delle azioni del gruppo I. D'ora in poi, comportatevi bene. Il gruppo Shengan non collaborerà mai con gente come voi. Shuyu. Fatti da parte. Shuyu ti considera solo un fratellino. Sostenerla in pubblico è già abbastanza. Vuoi davvero sposarla? Certo che la sposerò. Lo sai, la notte del divorzio di Shuyu ero così felice. E ho fatto esplodere fuochi d'artificio tutta la notte a Hong Kong. Non hai vergogna? Rispetto a te, sono un dilettante. Tu che vivi alle spalle di una donna. È la prima volta che vedo una cosa del genere. Sai che è meglio distruggere 10 templi che rovinare un matrimonio? Forse perché ho accumulato virtù per anni. Il cielo ha avuto pietà. E mi ha dato l'opportunità di rovinare questo matrimonio. A differenza di certa gente, così meschina, che con delle carte vincenti ha fatto un disastro. Tu. Non lo sai? Il giorno in cui Shuyu ha partorito, sono stato io a firmare. Quando hanno portato fuori il bambino, il medico mi ha detto: congratulazioni papà, mamma e bambino stanno bene, è una coppia di gemelli. Non pensavo che sarebbe diventato realtà. Tu. Io sono suo marito. Con che diritto mi sfidi? Perché sono giovane, ricco, pulito e fedele. Quando ci sposeremo, Presidente I, ricorda di venire al banchetto. Non pensavo che il presidente fosse così. Sembra che la nostra collaborazione Finisca qui. Ascoltami. Yuquan, Presidente I, a dire il vero, in passato collaboravamo. Con il gruppo I solo per rispetto della signorina Shen. Sembra che in futuro non ci sia più bisogno di collaborare. Presidente Lu, ora che gli hanno offeso Shengan, chi oserà ancora collaborare con te? Yuquan, anche Shen Shuyu. è troppo? Ti ha fatto perdere la faccia in pubblico. Zitto! Se non fosse per il favore che ti devo, non ti perdonerò mai. Mamma, hai distrutto questa famiglia. Sei soddisfatta ora? Non incolpare la nonna, è chiaramente colpa di mamma. Ti ha fatto fare una figuraccia davanti a tutti. Non la voglio come mamma. Stai zitto. Non mi hai detto che era la figlia di Shen. Se l'avessi saputo prima, io. Basta. Mamma, anche se fosse una ragazza normale, avresti il diritto di prenderla in giro? In che stato hai ridotto questi due bambini? Ti aiuto con i bambini e mi rimproveri? Come osi parlarmi così? Sono tua madre. Inoltre, se Shen Shuyu vuole divorziare, Lasciala fare. Xiao Xing è la pittrice Chen Feng. Tornata dall'estero. Non ti piace? Sareste perfetti insieme. Adoro Chang Feng. Papà, falla diventare la mia mamma. Ese, stai zitto. Nel mio cuore, la madre dei miei figli può essere solo Shen Shuyu. Nessuno può sostituirla. Shen Shuyu, non la passerai liscia. Grazie per oggi. Vedo che non ti ho viziato invano. Shuyu, sono serio. Voglio sposarti. Non è un capriccio, sono io. Ne parliamo dopo. Tra 2 giorni devo partecipare.
a una gara di design di gioielli. Non c'è fretta. Ti aspetto da 10 anni. Un po' di tempo in più non fa differenza, Shuyu. Ti aiuterò a ritrovare la te stessa sicura e brillante di un tempo. Oggi riprenderò la gloria che mi spetta. Mamma, mi hai abbandonato? Tuan, mamma è occupata adesso. Per qualsiasi cosa, chiedi a papà, ok? Mi hai abbandonato? Se non vieni subito, mi butto giù dal balcone. Tuan. Tuan, tranquillo. Tua madre è solo frustrata. Partecipa alla gara. Solo per fare brutta figura. Ostacolandola, la stai aiutando. Quando capirai i suoi limiti, tornerà da sola. Da tuo padre. Non voglio una donna che abbandona marito e figli come madre. Mamma Chengxing, sei la mia pittrice preferita. Vuoi fare la mia mamma? Shen Shuyu, sei l'ereditiera del gruppo Shen. E allora? Non può fermare la mia luce brillante. Tuan Yuan. Mamma, mi dispiace. Signora, è tornata. La signora anziana e il signore. E il giovane maestro non sono in casa. Sono andati a una gara di design di gioielli. Cosa? E ha detto che si sarebbe buttato giù. Mamma, il fratello ti ha mentito. L'ho sentito con la mamma di Chengxing dire di non farti partecipare alla gara. Quindi Itze fingeva il suicidio, usando il mio amore e la mia preoccupazione per farmi tornare a casa solo per impedirmi di partecipare alla gara. Anche i legami di sangue possono diventare pugnali che trafiggono il cuore. Mamma, vai via, vai alla gara. Questa villa è isolata, difficile trovare un taxi. Mancano solo 20 minuti. Non farai in tempo a entrare. Mamma, ce la fai. Vieni con me. Zio G. Xiaolin, cosa ci fai qui? Questo piccolo furbo mi ha chiamato prima dicendo che potevi avere problemi e di aspettarti qui. Mamma, in passato Yuan ha sbagliato. Ma Yuan spera anche che tu possa essere felice. Anche se te ne andrai, ti sosteniamo. Ho sentito che anche Chang Feng tornerà. Davvero? Quella è la giovane genio che ha conquistato il mondo. Giovanissima. Non pensavo di poter vedere le sue opere con i miei occhi. Yu Chuan, hai sentito? Xiao Xing non solo ti ha salvato la vita, ma è anche una pittrice famosa da giovane. Shen Shuyu ha solo soldi, nessuna sostanza. Dove arriva l'eccellenza di Xiao Xing? Sposala, sarebbe perfetto. Papà, adoro Chang Feng. Fai in modo che Chang Feng diventi mia mamma. Il tempo per entrare in gara è scaduto. Shen Shuyu che vuole emergere. È un sogno. L'unica che salirà in alto sono io. Benvenuti alla gara di design di gioielli di Pechino. Oggi, non solo abbiamo invitato moltissimi designer eccellenti, ma abbiamo anche invitato il ritorno della pittrice Chang Feng. Un applauso di benvenuto. In questi anni Chang Feng è sempre stata scomparsa. Non si ripresenterà di certo. Qui la gente non è gente importante o di alto rango. È impossibile che qualcuno conosca Chang Feng. Se dico di essere Chang Feng, lo sono. Diamo il benvenuto a Chang Feng per la presentazione dell'opera. Buongiorno giudici, sono Chang Feng. Questo è il mio lavoro, prego, date un'occhiata. Quest'opera è un'evoluzione di luce lunare frammentata. Ho sostituito le pietre preziose originali con gioielli più preziosi, arricchiti da perle Akoya, per renderla ancora più scintillante. Guardate. Sono tutti rimasti a bocca aperta dalla mia opera. Sebbene l'opera abbia effettivamente lo stile di Chang Feng e si possa vedere l'ombra di luce lunare frammentata, ma ammucchiare gioielli è appariscente, superficiale, solo bella esteticamente. Rispetto ai primi lavori di Chang Feng, è semplicemente un mondo di differenza. L'opera di Chang Feng è risultata insufficiente. Com'è possibile? Io sono Chang Feng. Il mio lavoro ha vinto premi. Come può essere insufficiente? È semplicemente che voi non avete gusto. I tuoi primi lavori erano noti per essere agili e naturali. Ora è come i 5 elementi. Manca quella parola. Quale parola manca nei 5 elementi? Terra. Il mio lavoro si rivolge a signore di alto rango. Ovviamente devo usare gioielli sontuosi.
per evidenziare il loro status. Ma voi capite il design? Le grandi famiglie hanno tradizione, chi si coprirebbe di gioielli. Come un nuovo ricco. Era semplice ma elegante, mostrava tutta la bellezza dell'agilità. E poi guardate la sua cosiddetta opera evoluta di oggi. Sembra che la presunta ragazza prodigio non sia stata solo una meteora. Ora ha anche esaurito il suo talento. Com'è possibile? L'ho fatto chiaramente ispirandomi a luce lunare frammentata. Ho anche aggiunto tutti questi gioielli preziosi. Come può non essere all'altezza di Changfeng? Xiao Xing, cosa sta succedendo? Non hai studiato all'estero proprio per questo? Io? Perché lei non è affatto la pittrice Changfeng. Naturalmente non può creare opere come quelle di Changfeng. Diamo il benvenuto alla pittrice Changfeng. Cosa? Shuyu, siamo sposati da così tanto. Come mai non sapevo che fossi Changfeng? Non è normale? Perché le mie cose? Il signori non si è mai interessato. Stai scherzando? Mia madre è solo una casalinga che sa cucinare e brontolare. Non capisce la pittura, tanto meno il design. Come potrebbe essere Changfeng? Sorella Shuyu, so che vuoi riconquistare fratello Yuchuan, ma non puoi rubarmi il mio pseudonimo, Shen Shuyu. Non pensare che solo perché sei la figlia di Ming puoi portare insieme per usurpare il nome di Xiao Xing. Dici di essere Changfeng, dove sono le prove? Se sono Changfeng o no, lo dimostrano le opere. Smettila di vantarti, magari sei brava a cucinare, ma la pittura? La capisci? Xiao Xing è una laureata magistrale tornata dall'estero, un'artista diplomata in una scuola prestigiosa. Con cosa puoi competere? Oggi qui litighi e contesti. E ti spacci per Changfeng non è solo per attirare l'attenzione di mio figlio? Che faccia tosta! Mamma, puoi smetterla? La pittura dipende dalle mani, non dalla bocca. Xiaolin, preparami le cose. Non avere fretta, visto che dici di essere Changfeng. Allora sfidiamoci a dipingere. Sfida di pittura. Non hai studiato arte, non capisci cosa significa. Si estrae a caso un tema e gli strumenti. Si dipinge sul posto a tempo limitato, vince chi crea l'opera. Più apprezzata dal pubblico. Allora, signorina Shen, osi sfidarmi? Se non conosci neanche le regole, non farti ridicolizzare. Ti sfido. Tra poco, la tua mamma Changxing perderà malissimo. Non piangere però. Signorina Shen, per quanti soldi tu abbia, non puoi comprare talento e genio. Se Shen Shuyu fosse Changfeng, come avrebbe potuto nasconderlo fino ad ora? Se non posso competere con Changfeng, posso almeno competere con te, Shen Shuyu. Una semplice casalinga? Inoltre, signorina Shen, ti lascio iniziare. Estrai tu per prima. Mostrate al pubblico il tema della sfida e gli strumenti che userete. Con inchiostro e piume come si può dipingere una farfalla? È troppo ingiusto. Questo è un sopruso. Estraete di nuovo. Selezione naturale. Sopravvive il più adatto. Che ingiustizia c'è? È destino. Se Shen Shuyu fosse Changfeng, anche con un ramoscello vincerebbe. Se fosse un incapace, anche con i migliori attrezzi da pittura, non servirebbe a niente. Già, dopo tante parole, ne hai detta finalmente una utile. Se è un incapace, anche con i migliori attrezzi da pittura, non serve a niente. Shen Shuyu, di cosa ti vanti? Aspetta un attimo e ti spacco la faccia. L'inchiostro è di un solo colore. Come si fa a disegnare? Una farfalla colorata? Sembra che la signorina Shen non abbia fortuna. Tempo scaduto. Per favore smettete di dipingere. Questo è il mio lavoro di oggi. L'ho intitolato Costellazione, simboleggia la vita eterna. Anche se la luce è fioca, può illuminare il cielo stellato. Non si capisce. Cosa vuole dire esattamente?
Anche se la forma è un po' scarsa, il disegno è bello. Sì, anche se il significato è forzato, si vede che la tecnica pittorica non è da poco. La nostra Xiaoxing è davvero brava. Shen Shuyu, e il tuo disegno? Perché non lo mostri a tutti? Ti vergogni a mostrarlo? Allora ti aiuto io. Guardate tutti, dopo aver dipinto per mezza giornata, cosa ha disegnato? La nostra Xiaoxing ha disegnato il cielo stellato. Tu hai disegnato la fuliggine del fondo della pentola. Questo è... Questo è il mio lavoro, sfarfallamento. Auguro a tutte le ragazze, smarrite nel mondo, di poter uscire dal bozzolo e diventare farfalle, accogliendo una nuova vita. Sfarfallamento. La farfalla nel quadro è tornata in vita. Com'è possibile? Shen Shuyu, come hai fatto? Dopotutto, il talento è qualcosa di innato. Anche se la farfalla che hai disegnato è viva, non prova che tu sia Chang Feng. Sei davvero sempre la solita testarda. Signori, all'epoca, il quadro di Chang Feng. L'ho venduto io, Jilin, alla TR. La mostra personale di Chang Feng. L'ho organizzata io. Forse che non riconoscerei Chang Feng? Cosa? La mamma è la vera Chang Feng? Perché hai mentito? Perché ti sei spacciata per Shuyu? La nostra Xiaoxing è una rimpatriata dall'estero. Anche se ha usato il nome di Chang Feng, È stato un onore per Chang Feng, zia. Basta parlare. Comunque, Shen Shuyu. il fatto è che sei in ritardo. L'opera scade dopo il tempo. Qualsiasi vento tu sia, non puoi infrangere le regole. Perché sono in ritardo. Non lo sapete voi. Vi siete messi d'accordo con Ize. Mi avete chiamato, dicendo che voleva suicidarsi saltando, per impedirmi l'ingresso. Non avete vergogna? Cosa? Non lo so, non l'ho fatto. È lei che mi ha fatto testare. Ha detto di voler verificare se la mamma mi ama davvero o no. Sei pazzo. Perché l'hai fatto? Che faccia tosta. Ha addirittura impersonato Chang Feng e ha ordinato al figlio di Chang Feng, al fratello di Chang Feng, per impedire a Chang Feng di entrare. Questa donna è proprio una carina. Osa ancora andarsene in giro a testa alta, senza vergogna. Cheng Xing ha usato il mio nome. Ha violato la mia reputazione. Prenderò provvedimenti legali. No, Yu Chuan. Salva Cheng Xing. Fratello Yu Chuan, salvami. Davvero non voglio finire dentro. Mi dispiace, Shuyu, è colpa mia. Visto che hai deciso di divorziare, allora sono disposto a dividere tutti i beni a nostro nome e dartene una parte. Puoi perdonare Cheng Xing. Bene, posso lasciarla andare. Trasferiscimi il gruppo I. D'accordo. I Yuquan, l'ami così tanto? Sei disposto a rinunciare a tutto per lei, vero? Shuyu, con la tua provenienza familiare. Non capirai mai. Lei è stata per me da giovane. Un raggio di luce nel buio. Shen Shuyu, non esagerare. Yu Chuan deve mantenere 2 figli. Sono anche i tuoi figli, non puoi smetterla. Di essere così egoista? Ize, come puoi essere così cattivo, lo sai. Che fare del male agli altri porta alla prigione. Basta, è solo un bambino. Impara ciò che gli adulti insegnano. È tutto qui. Shen Shuyu, smettila di rimproverarmi. Ti dico, sei la madre di Ize. Anche se divorziati, questo non cambia. Se picchia qualcuno, anche tu ne sei responsabile. Senza 500.000, oggi la faccenda non finisce. Dottore, come sta il paziente? Il paziente ha perso troppo sangue, ha bisogno di una trasfusione. Ma lei ha il sangue RH negativo e per ora non ne abbiamo in banca. C'è bisogno di una donazione. Mamma, non hai anche tu il sangue RH negativo? Tu potresti donarlo a Xiaoxing. Non posso donare il sangue. Perché? Non eri tu quella che voleva più bene a Xiaoxing? Comunque, non posso, sono anemica, non posso donare il sangue. È stato suo figlio a combinare il pasticcio. È lei che deve rispondere. Vado a cercare una soluzione. Tu smettila di fare casino qui. Di solito Zhao Lanfang tratta Cheng Xing con tante attenzioni. Come mai in un momento critico come questo si rifiuta di donare il sangue? E poi, risulta che lei, proprio come Cheng Xing, ha il sangue RH negativo.
mentre Yu Chuan ha il sangue di tipo A. Xiaolin, aiutami a controllare una cosa. Ize, so che non ti piaccio, ma ci sono alcune cose che devo chiarire con te. In futuro, qualunque cosa ti capiti, puoi rivolgerti a papà, agli insegnanti o anche alla polizia, a meno che non ti trovi in pericolo. Non devi fare del male agli altri, hai capito? Ormai vai alle elementari. Per molte cose devi avere un tuo senso critico. Non fare come tuo padre, che crede a tutto quello che gli dicono. Tanto non ti importa di me, hai divorziato? Perché dovresti darmi delle regole? Vabbè, ho fatto la pettegola. Oggi, per fortuna, Yuan Yuan me l'ha detto subito. Le ho promesso di portarla al Luna Park a giocare ai cerchi. Appena Yu Chuan ha finito in ospedale, li riaccompagno a casa va bene? Quello lì. E anche quello. Zio G, sei fortissimo. Yuan Yuan, quella farfallina per capelli, come mai è sulla tua testa? Mamma, il nonno dice che domani torni a Gangkeng. Posso tenerla come ricordo? Yuan Yuan è ancora piccola. Per fortuna non è stata del tutto viziata. Sorella Shuyu, c'è qualcosa che vorresti? Ti aiuto io. No, ci provo da sola. Da piccola ero fortissima ai cerchi. Forza mamma. Se lo prendi, puoi portartelo a casa. Sorella Shuyu, se lo prendi, devi portartelo a casa. Non fare il pentito, Sei sempre così infantile. Questa è la mia mamma, non voglio portarti a casa. Sorella Shuyu, da piccola mi hai insegnato tu che una promessa è sacra, niente scuse. Mamma, accetta lo zio G. Oggi il nonno mi ha detto che Xingye significa che tu sei Changfeng. E io sono il cielo stellato e la campagna. Ti proteggo e ti ammiro. E voglio anche abbracciarti. Scopri che chi ti ama davvero non ha bisogno che tu cambi o ti adatti. Lui nasconde l'amore nei dettagli. Mamma, in passato abbiamo sbagliato, avevamo frainteso. Ma spero anche che tu possa essere felice in futuro, anche se dovessi lasciarci. Yuan Yuan, sei proprio una piccola traditrice. Come puoi tradire il papà? Ma è stato il papà a trattare male la mamma per primo. La mamma ha sofferto tanto quando ci ha partoriti. Dobbiamo tutti chiedere scusa alla mamma. 10 anni sono troppo lunghi, mi pento un po' di quello che ho detto quel giorno. In realtà, non voglio aspettare nemmeno un giorno in più. Papà, siamo tornati. Ize, come puoi ferire le persone così facilmente? Allora papà, lo sai che Shenzing ti ha ingannato? Non l'hai picchiata anche tu? Ho imparato da te. Tu. Mamma e papà dicono che i bambini sono come fogli bianchi. Dipende da come li colori. E poi, in fondo è stato la zia Cheng Xing a ingannarci per prima. Yuan Yuan. Dove hai trovato quella forcina a fiocco? Il nonno dice che era della mamma da piccola. Il nonno me la sta dando come ricordo. Com'è possibile? Come fa questa forcina a fiocco a essere? È di Shen Shuyu. È lei che mi ha salvato allora. Non era Cheng Xing. Cercatemi 2 persone Haikeng, Zhang Shuo Chen Ou. E controllate anche se 18 anni fa Shuyu ha studiato. Alla scuola elementare. Sono passati tanti anni. Ma lei si ricorda ancora di noi? All'epoca eravamo piccoli, non capivamo. Lei è magnanima, ci perdoni. Allora, nella stradina davanti alla scuola elementare. Chi è che vi ha cacciato via? Direttore Sono passati tanti anni, non ci ricordiamo più. Non vi ricordate? Chi subisce il bullismo non lo dimentica mai. Voi aggressori, con che diritto dimenticate? Ditemi, chi vi ha cacciato via? Era Cheng Xing. Non ricordo chi fosse. Ma di certo non era Cheng Xing. È stato Cheng Xing a dirmi che non avevi un padre e potevi essere preso di mira. Quindi io. Com'è possibile? Lei è sempre stata così gentile con me. Mi ha dato una caramella. Mi è tornato in mente. Quella caramella che Cheng Xing ti ha dato, in realtà l'abbiamo presa noi dal cestino. Era stata mangiata da qualcun altro. Cheng Xing l'ha messa nella carta e te l'ha data, dicendo che saresti stato così grato di ricevere una caramella. Da scodinzolare come un cane e farti usare come un giocattolo. Cosa? Sì, mi ricordo anch'io. Chi ci ha cacciati via allora? Era una studentessa trasferita. Volevamo prenderla in giro, ma la sua famiglia era ricchissima, aveva sempre le guardie del corpo. Così non ci siamo riusciti. Sì, mi pare si chiamasse Shen. Prima di trasferirsi, ci ha anche avvertito, se ti avessimo ancora tormentato,
ci avrebbe messi in un sacco e gettati nel fiume. Il signor Yi ha scoperto che la signorina Shen Shuyu ha studiato per un mese alla scuola elementare di Haikeng. Cheng Xing mi ha ingannato così crudelmente. Shuyu, che ci fai qui? Non ti senti bene? Signori, arriva proprio al momento giusto. Cos'è questa roba? Qualcosa di interessante. Sul mistero delle tue origini. Insomma, bisogna vivere con consapevolezza. No, non può essere vero. Shuyu, questo... Non l'hai fatto per vendicarti di me, vero? Non sono così patetico. Ho anche scoperto che 7 anni fa tua madre non aveva nessuna malattia grave. Ha finto di stare male per ingannarti, così da farti prendere 1 milione da me, per mandare Cheng Xing a studiare all'estero. Per fortuna non è successo niente. Ma che diavolo stai facendo? Xiao Xing si è appena svegliata, non spaventarla. Parla, cosa è successo veramente? Comunque sia, ti ho cresciuto per 18 anni. È così che si parla a una madre? Cresciuta da te. Quelli erano i soldi dell'indennità di mio padre. Fin da piccola, hai sempre detto di essere malata e di non poter lavorare. Dagli 8 anni in poi, ho trasportato carbone per gli altri. Ho fatto lavori pesanti per mantenerti. E il risultato? È stata tutta una grande menzogna dall'inizio alla fine. Parla, cosa è successo? Io? Perché tuo padre, mentre tua madre era incinta, ha tradito con Cao Lanfang. Tua madre, per la rabbia, ha partorito prematuro ed è morta di parto dando alla luce te. Cao Lanfang, la terza persona che ha scalato la posizione. Ma dopo il matrimonio ha tradito. E ha dato alla luce Cheng Xing. E l'ha dato in affidamento alla famiglia Cheng. Cosa significa? Andiamo via. Sei davvero malvagia. Io malvagia? In che modo? Tuo padre ha un problema al cervello. Si sentiva in colpa verso tua madre, quindi si è fatto la vasectomia. Non voleva avere figli con me, ma io volevo diventare madre. Quindi non ho avuto altra scelta che andare a letto con un altro. Poi ho avuto Xiao Xing, ma lui non me l'ha lasciato crescere. Se l'è meritato, è morto cadendo in cantiere. Tu. Donna velenosa. Ti ho tormentato così tanto, non pensavo che potessi ancora entrare all'università e agganciare una ragazza ricca. Non riesco proprio ad accettarlo. Non sono riuscita a rovinarti. Allora rovinerò tuo figlio, tua figlia. Farò in modo che la vostra famiglia soffra per generazioni e generazioni. Quindi, hai creato problemi apposta a Shuyu e hai cercato di farci divorziare, vero? Certo che sì. Finalmente hai fatto fortuna. Questa ricchezza e gloria devono appartenere solo al nostro Xiao Xing. è quello che ci meritiamo. Meriti davvero di morire. Via, andatevene tutti. Xiao Xing. D'ora in poi, non pensare di ottenere un solo centesimo da me. Non c'entro niente io. Da piccolo ti ho anche salvato. Hai ancora il coraggio di menzionarlo? Con una caramella rotta presa dalla spazzatura. L'hai fatta passare come la mia salvezza, vero? Se fosse stato che Yuan, che è tornata con la forcina di Shuyu per tutta la vita, saresti riuscito a giocare con me come una marionetta. Quale forcina? Dico, la bambina che mi ha salvato, in testa aveva una vocina a fiocco rosso. Tu mi hai mentito dicendo che l'avevi persa in una rissa. Ma a salvarmi è stata chiaramente Shen Shuyu. Lo sai già tutto. Cosa? Vuoi continuare a prendermi per idiota, vero? Avevo una famiglia felice e perfetta. E voi l'avete distrutta. Noi l'abbiamo distrutta. Shen Shuyu è quasi al termine della gravidanza. Sono stata io a costringerti ad andare all'estero per festeggiare il mio compleanno. Siamo stati noi a obbligarti a venire a Haikeng per passare le feste con noi. Sei tu che sei incapace. Non riesci a gestire il matrimonio. I rapporti con la suocera. Non vuoi educare i figli? Vuoi solo goderti i frutti. Anche senza di noi. Non riuscirai comunque a trattenere Shen Shuyu. Stai zitto. Sei insicuro, presuntuoso e testardo. Hai notato il background familiare e le capacità di Shen Shuyu, ma non vuoi abbassare la testa. Approfitti del suo amore per te per vivere alle sue spalle con arroganza. Poi hai notato la mia docilità e gentilezza. Vuoi possedere tutto al mondo, ma alla fine rimarrai a mani vuote. Te lo meriti.
Ti sei spacciato per Chang Feng. Hai violato i diritti di reputazione di Shuyu e mi hai estorto una grande somma di denaro. Perseguirò questa cosa fino in fondo. Aspetta di finire dentro. Dentro. Non voglio finire dentro. Xiao Xing. È tutta colpa di quella Shen Shuyu. Se non avesse chiesto il divorzio, se non avesse scoperto queste cose, non saremmo finiti così. Sì, è tutta colpa di Shen Shuyu. Perché non muore? Perché ha tenuto quella stupida forcina? Ho aspettato 30 anni per i giorni felici che speravo. E ora sono finiti. Cosa faccio? Ho un'idea. No, uccidere è illegale. Ho un visto. Ne faccio uno anche per te. Quando succederà tutto, le famiglie Ye Shen saranno nel caos e noi ne approfitteremo per andare all'estero. Nessuno ci troverà. No, non posso farlo. Mamma, mamma, ti supplico, guardami. Da quando sono piccolo non mi hai mai amato. Ora che Ize non conosce ancora la verità e ti crede, è disposto a seguirti. Salvami ancora una volta. Va bene? Mamma te lo promette. Ora che hai conosciuto il gruppo Shengan, controllarlo da remoto non dovrebbe essere un problema, vero? Sì, tra un po' potrò tornare a Gankeng. I due bambini. Non li vuoi. Yuan Yuan è una bambina. Stare con la mamma è meglio. Shuyu. Ho parlato con Jilin. Ha detto che è disposto. Disposto a cosa? Naturalmente a fare da padre. Hai due bambini. Ti aspetta da 10 anni. Non sei per niente tentata? Papà, ne parliamo dopo. Ho cose da fare in azienda. Vado a una riunione. Mamma, salvami. Tuan Tuan, questo tipo di scherzo non è per niente divertente. Shen Shuyu, tuo figlio e tua figlia sono nelle mie mani. Se vuoi salvarli, porta 5 milioni da solo alla periferia. Se osi chiamare la polizia, ammazzo questi due piccoli tesori. Ho portato i soldi. Sono nel bagagliaio. Dov'è il bambino? Il bambino è nella nostra macchina. Mamma, cosa ci fai qui? Sei venuta da sola? Che stupida. Mamma. Una donna e osa venire da sola. Ti dico la verità, qualcuno ha pagato 5 milioni per le vite di voi tre, madre e figlie. Se non fossi sicura della situazione, non serve a nulla. Da sola. Questa donna è davvero nera. Dopo di lei. Xiaolin, io e i bambini siamo già al sicuro. Bene, la polizia sta arrivando. Ho bloccato Zhao Lanfang. Shen è scappato. Corri all'aeroporto a bloccarli. Ok, stai attenta. Arrivo tra poco. Mamma è fantastica. Presto, colpiscila. Mamma, attenta. Ti ho presa. Scendi dalla macchina. Non crederai davvero di poter scappare con due bambini, vero? Scendi. Shuyu, chiudi a chiave le portiere. Non scendi. I Yuquan, apri la portiera. Non scendere. La polizia sta arrivando. Colpiscila. Non scendere. Papà, papà. Non aver paura. Papà ti protegge. Perfetto. Voi quattro, tutta la famiglia,
tutti insieme. Iyuquan, Finché avrò un filo di vita, non permetterò che voi li feriate. Voi due, trattenetelo. No. Polizia! Via, via! Fermo! Papà, Yuan, non aver paura, non aver paura. Papà è qui. Shuyu. Corri. papà, Per fortuna si è abbassato in tempo, non è morto. li hanno presi? La polizia li ha fermati all'aeroporto. Cheng Xing stava per imbarcarsi. Questa donna è davvero malvagia, ha addirittura pensato di far accusare sua madre per scappare. Comunque, come facevi a sapere che erano stati loro? Yuan, anche se sono piccoli, non sono così sciocchi da andarsene con degli sconosciuti. Le uniche che potrebbero portarli via sono Zhao Lanfang e Cheng Xing. Shuyu. papà, Shuyu. In passato ho sbagliato con te, ma non ho mai pensato di farti del male. Dammi un'altra possibilità. Sono stato gentile con Cheng Xing perché pensavo che fosse lei a salvarmi quando subivo bullismo da bambino. Non sapevo che la bambina di allora eri tu. In questi 18 anni, quello che ho inseguito è sempre stato solo la tua ombra. Quello che ho sempre amato, in realtà, sei sempre stata tu. Il ragazzino nel vicolo di allora eri tu. vedi, mamma? Papà ti ama. I malintesi del passato sono stati solo equivoci. Ora che tutto è chiaro, puoi non lasciarci? È ferito così gravemente. Puoi perdonarlo? Non voglio restare senza mamma. Shuyu, questa volta sarò io a rincorrerti, sarò io ad amarti. Mamma, papà ti ama. Papà è ferito così gravemente. Non ci abbandonerai, vero? Se un semplice mi dispiace potesse cancellare tutto il malefatto, a cosa servirebbe la polizia? Sbagliare è sbagliare. Non c'è possibilità di tornare indietro. Inoltre, in passato ho aiutato molte persone. La vera redenzione viene dalla forza interiore, mai dagli altri. Shuyu, Ize, se non impari cosa significa valorizzare. La prima lezione che ti insegna la mamma si chiama perdere. Spero che in futuro tu possa diventare una persona responsabile e affidabile. Mamma, Sono venuto a trovarti questa volta per discutere dell'affidamento dei bambini. Voglio prendere Yuan con me. Per quanto riguarda Tuan, verrò a trovarlo regolarmente. ho sbagliato con te. Quando starai meglio, porterò Yuan a Gankeng. Xiaolin, perché non ci hai aspettato? Non sei tu. Ti ho preso, no? Se ti ho preso, sei mio. Vuoi fare marcia indietro? Mai e poi mai. Pensavo che mi avessi abbandonato di nuovo. Sciocchino. Piccolo, chiamami papà. papà, Che bravo. Andiamo. Non immaginavo che saresti stata così bella con l'abito da sposa. Ma il matrimonio che ti dovevo, non potrò più dartelo. papà, perché non hai semplicemente riportato a casa la mamma? Tua madre ha ragione. Ho sbagliato, e basta. Non essere mai come tuo padre. Capisci il valore delle cose solo quando le perdi. Spero solo che tua madre possa essere felice in futuro. Sono stato io a incontrarti per primo. Ma sono stato io a perderti. Perché non hai i vestiti addosso?
Tesoro. Sono bello. Bellissimo. Vuoi toccare? La giovinezza è un dono. Sai proprio come sedurre. È difficile resistere. Yuan Yuan non dorme ancora? Dorme. L'ho addormentata io. Stasera nessuno ci disturberà. Papà, Che c'è? il papagi sembra che stia importunando la mamma. Se osa alzare le mani, devo venire subito. Non so bene, in camera c'è un gran trambusto. Stanno litigando? Le questioni dei grandi non riguardano i bambini. Torna a dormire. E un'altra cosa. Questo genere di cose, in futuro non devi più raccontarmele.